Ma come dove stiamo andando? Da prelibate tentazioni! Non penso solo al mangiare e poi caro, qui non ci sono solo cose da mangiare, c'è food e in table. Andiamo! E sono qui con Chiara! Ciao Stefania! Che con Cristina e Alessandra siete le proprietarie di questo meraviglioso negozio che mi sembra proprio un piccolo scrigno di cose fantastiche. E' proprio un mix di colori ed allegria, dolcezze estremamente artigianali, abbinate, come hai preso in mano anche tu questo bicchiere, all'arredo tavola particolare, allegro, soprattutto in prossimità di queste riaperture e di queste prossime giornate di festa estive. Meraviglia! In questa casa si mangia bene! Mi piace, mi piace! E' una bellissima frase, vero? Alessandra, ma che meraviglia! Ma sei tu che fai queste confezioni? Oltre che belle, mi pare molto buone! Sì, sono proprio io! Io adoro confuzionare, è una delle cose che in assoluto mi piace di più. Che meraviglia! Ma queste, per esempio, sono per un'occasione particolare? Questa è un'occasione particolare, ma noi abbiamo solo occasioni particolari. Abbiamo tutto il settore delle cresime, delle comunioni, matrimoni, le cene... Per i momenti particolari, sicuramente! Per i momenti particolari, solo occasioni di festa! Crima, che meraviglia! Che meraviglia queste ceramiche! Ma che cos'è? Ti piacciono, Stefania? Tantissimo! Queste non sono ceramiche, questa è la collezione Amalfi in melamina! In melamina? Ma che cos'è? È una plastica di nuova generazione, indistruttibile e molto leggera. È fantastica, cioè sembra ceramica. Vero? Senti, ma così io non sono una brava massaia, non lavo i piatti a mano, vanno in lavastoviglie? Assolutamente sì, per fortuna! Colori, giallo, azzurro, mare, estate, profumi, che meraviglia la nostra bella Italia! Quanto amore! If you write like a big pizza pie, that's amore! When the word seems to shine, like you have too much wine, that's amore! As we ring tingling-a-ling, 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 and you see pizza fella! As we'll play tippa tippa taint, tippa taint! Like a gay tarantella When the star make you drool Just like pasta fuzzles That's amare When you dance down the street With a cloud at your feet You're in love When you walk in a dream But you know you're not dreaming Signore Excuse me but you see Back in old napoli That's amare